La nostra Calabria è terra di maghi e di magheggi che stravolgono il senso della storia, della tradizione e della realtà quindi Abra Calabria Canto i lupo, uillo i vammana Nasce a creaturo all'ombra i monnezza Maggrezza nei carni, uvestano i lana Giorno d'agosto, che condendezza Abra Calabria, accamiglia dieggio Cacci soffongi, cura terra che sazia Picavo due sole, bastaglio carieggio Finiti gli ugali, su quod'ingroazia E nusigni i cruce, una magaria Calordo pulizza, umari e amandia A te nua si poveva pure a tua mano Ma hanno detto l'assessore e Nino Sciano Abra Calabria, i maghi e dottori Squaggia e compasso Manto e alchimia Gitto gitto e senza clamori Vecchi giummoni, nuova ciotia Sacre ciamotte vestano paesi Una mangiata l'estate comincia Abra Calabria, ti frichi dalla crisi Prievi tessinaci su monti e provincia Ma qua Abra Calabria al lavoro non si pensa A chi non c'è o che sofferenza Un si senta pelato Un si senta al lamento Con un lungo giume che smarrimento Abra Calabria che campanella Un è stilitano ma è un palazzo E un ci sta un cane pazzo Ma li puroni in buona favella Terra itilesio e il Coriolano Ma chi ruvero che ha volontano Cangiano senso alla storia e alla via Abra Calabria e così sia Grazie